sono solo ora vigliacco e malfattore che sono non è mostruoso che quest'attore in una mera finzione in un suo sogno di passione possa tanto forzare la sua anima stop meno meno enfasi meno finto dai riprendiamo sono solo ora vigliacco e malfattore che sono non è mostruoso che quest'attore in una mera finzione in un suo sogno di passione stop no no non mi arriva niente riprendiamo migliacco malfattore malfattore riprendiamo lacrime nei suoi occhi e tutto questo per niente lacrime nei suoi occhi disperazione nel suo aspetto inonderebbe il palcoscenico di lacrime che farebbe se avesse il motivo e la spinta alla passione che ho io riprendiamo che farebbe se avesse il motivo e la spinta alla passione che ho io chi è ecuba per lui o lui per ecuba che debba piangere quanto sto andando avanti canaglia fangosa e ottusa è la mia nuova condizione corre su e giù a piedi scalzi ma proprio così questo il vicino pazzo che rientra a casa riprova la forza non mi convince lasciami stare non mi convince riprova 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 ecuba ecuba corre su e giù a piedi scalzi riprendiamo sono dunque un codardo chi mi chiama criminale chi mi spacca la testa sei dunque un codardo lo sei sei un codardo non lo so lo sei non lo so lo sei riprendiamo sono solo ora migliacco e malfattore che sono non è mostruoso che quest'attore in un suo sogno di passione possa tanto forzare la sua anima al concetto che per il suo operare tutto il suo volto ha impallidito lacrime nei suoi occhi disperazione nel suo aspetto la voce rotta e tutto questo per niente per ecuba e chi è ecuba per lui o lui per ecuba che debba piangere per lei che farebbe se avesse il motivo e la spinta alla passione che ho io inonderebbe il palcoscenico di lacrime spaccherebbe le orecchie di tutti con discorsi orrendi prenderebbe pazzo il colpevole e atterrirebbe l'innocente eppure io canaglia fangosa e ottusa perdo tempo come un idiota incurante della mia causa sono dunque un codardo sono solo ora riprendiamo